Veramente ho poco da dire perché realmente io posso solo fare i complimenti ai miei ragazzi. Hanno fatto una partita, penso, strepitosa, veramente strepitosa. Credo che avremmo preso 7-8 tra pali e traverse, un palo palo pure, poi il portiere loro realmente era in una giornata incredibile. Penso che oltre il rigore avremmo subito due tiri in porta e ci siamo ritrovati sotto 2-0 in maniera assurda, veramente quelle partite che sono nate in un modo e sembrano già erano segnate da prima, non posso dire altro stavolta. Ma sì, guarda, io ho detto ai ragazzi a fine primo tempo che questa partita si poteva perdere come alla fine l'ho persa, ma comunque io ho fatto i complimenti a fine primo tempo e glieli ho fatti anche adesso, perché realmente noi dobbiamo continuare a fare questo cammino, a percorrere questo cammino e prima o poi la sorte spero e credo e sono sicuro che girerà, perché oggi penso che è mancato solo quella.